Ciao a tutti, sono Simona Belloni, Presidente dell'Associazione Culturale Carti di Millesimo. Per il Festival Carti delle Arti 2016 ho scelto alcune opere partecipanti al concorso letterario, una per autore. Ascoltatelo attentamente e votate. E chi vinca il migliore. Buon ascolto. Castagna e lustra con l'erba secca e giovane. E la luce ha disegnato l'ombra fresca. D'acqua non si rastrò da cèr. Muraie stanche e s'erza un finchiporan. La rà l'userta ha srippora in tigherbi e insomma auteite. Ha sposa a ragazzana e a pcina erciume. Fin da l'orba, la ragazzana la preparò, silenzuose, la soteira, a ciappare muschke. E il l'aio ha sceppato, disteso, la scoda, rascena verde. Un giro, il niencino, il rapporto del mesdito, un portaglio, il ricordo del giorno che a l'era fio e a girova i senti avardè erpegure. Spantioie l'a interprò d'erba francesa. A sonarà campana san matè e ricordi i sé slenguan cum è fioca che ussù uscoda e sparisciandere arbric. Solo a m'reshta ravuse smurtoia e stia d'me pòre, cuv'angova s'ascamp e pui, ussem nova patotte e anche farceui, perdene da mangiè. E ancora senti, rà bella, ed usavus drà a me m'umò che m'camtova rasseira na canzone. Chissà se ancora i son d'alcalca port e i vordans povri fio restocchi sul vivan sulle menten termèque. L'oira d'ottobre abugia il fioie gione. Abugia anche i ricordi grevi e grigi. L'aria d'ottobre. Traduzione in italiano del dialetto di Dego in provincia di Savona. L'aria d'ottobre muove i ricci maturi. Dai miei alberi vecchi e cadono tosto castagne lucide sull'erba secca e gialla. E la luce disegna l'ombra fresca della casa sulla carareccia. Mori stanchi si reggono finché possono. La lucertola si ripara nei buchi e in cima al tetto. Si posa la ghiandaia e pettina le penne. Fin dall'alba il ragno ha preparato silenzioso la sua tela per acchiappare mosche e il ramaro sulla roccia disteso scalda la schiena verde. In giro non c'è nessuno e la pace del mezzogiorno mi porta agli occhi il ricordo delle giornate che ero bambino e girava i sentieri a guardare le pecore disperse là nel prato d'erba francese. Suona la campana di San Matteo e i ricordi si sciolgono come la neve che il sole scalda. Spariscono dietro la collina. Solo mi resta la voce spente e sottile di mio padre che vangava questo campo e poi seminava patate e anche fagioli per darci da mangiare. E ancora sento la bella e dolce voce della mia mamma che mi cantava la sera una canzone. Chi lo sa se sono ancora da qualche parte e guardano questo povero figlio rimasto qui solo o vivono solamente nel mio cuore. L'aria d'ottobre muove le foglie gialle, muove anche i ricordi grevi e grigi. Eccomi qui con te Non smetti di sorprendermi Non so la strada che oggi sceglierai per me.